Quinta corsa, Daniano, premio Joker, femmine. Di cinque anni appartenenti inquadrata in categoria E, Alvia, sono in dieci. Non partecipa al lancio Brina-Kaff, ha un'incertezza, Cranopi, alla quale rimedia prontamente. Lotta per il comando, poi emerge Sindimo dell'attaccata da Dablusse in Grechi e Bizia di Casei. Tre in linea all'imbrucco della prima piegata, tredici e tre in lancio. Dablusse in Grechi sta sfilando su Sindimo dell. Terza posizione allo steccato per Di Palasol. Quarto iniziale in 27.4. Dablusse in Grechi davanti, Bizia di Casei all'esterno. Sindimo dell'Edi Palasol lungo i paletti. Poi Dewdrop all'esterno con all'interno Dior degli Olivi. A precedere Brina-Kaff, a Merimabel, chiude Crown-Oppi. Volati i 600 in 42 secchi, con Bizia di Casei che appariglia Dablusse in Grechi. Le due completano metà percorso in 56 e 9. Io ho qualcosina in più. Comunque, sempre veloci vanno, anzi velocissime. Bizia di Casei insiste su Dablusse in Grechi. Chilometro ultimato in 1.11.8. Dablusse in Grechi rientra definitivamente a Bizia di Casei che ha un filo affievolito lo slancio. Si volta di Nardo e controlla Sindimo dell'Edi Palasol nella sua scia. Adesso lo scatto di Brina-Kaff che si trascina a Merimabel. Le due provano ad agganciare le prime che hanno speso tantissimo. Trova da correre anche Sindimo del Dablusse in Grechi a lunga decisa. Dablusse in Grechi in chiaro vantaggio. Dablusse in Grechi conserva buon vantaggio fino alla fine nelle mani di Gaetano Di Nardo. Mentre Brina-Kaff è seconda e per il terzo molto vicine. Amelima-Bella allarga e due drop all'interno. Probabilmente due drop riesce a difendersi dal tentativo di Amelima-Bella. Per cui gran bella performance quella di Dablusse in Grechi che chiude in 1.12.5. Buon secondo posto per Brina-Kaff che non ha partecipato al lancio e ha avuto poi energie nel tratto conclusivo. E per il terzo una due drop che quando corre in contesti qualificati riesce ad esaltarsi. Ma terzo posto è tutto da vedere perché a largo c'è Amelima-Bella. Le due sono vicinissime, anche un'Amelima-Bella tornata in discreta condizione. Quindi foto per il terzo tra due drop e Amelima-Bella si afferma alla grande Dablusse in Grechi. Tutto d'un fiato. La figlia di Victor Gio e Galassia Spina appartenente al team squedio di proprietà del signor Gennaro Cirillo. Insalchi Gaetano Di Nardo.